Buongiorno campioni, iniziamo questa mistica giornata con un bel masha, guardate che bel verde Buongiorno Vatti questa mattina mi ha portato in questo ponte che non è turistico, tranquillo che c'è una vista pazzesca Preparatevi perché stiamo per fare un'esperienza assurda, stiamo per andare su una barca ma mica questa Adesso vedete, ammetto di avere un po' paura, paura soprattutto di cadere in acqua Tra poco capirete perché, non è nemmeno questa, eccola qui, noi saliremo esattamente qua sopra Ci ha messo giubbotto e salvataggio, insomma siamo tutti, guarda qua, guarda qui che roba Potente, guarda che, guarda che Lì c'è il Big Ben e noi partiamo da qui Potente qua Ragazzi siamo partiti qua Ma in che esperienza mi porta per butto sempre piaciuto Troppo bello Sto accelerando tantissimo Il tipo ha detto superiamo la polizia e poi andiamo fortissimo Dai starà scherzando C'è la polizia veramente C'è la polizia veramente Si è fermata Ed è partita la musica a manetta Le persone di copyright probabilmente canterò io Oh mio! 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 Passiamo di qua, veramente sta piovendo da non so dove è prestato Vi faccio vedere da vicino amici, guardate qui che roba Potente eh, veramente potente, guarda qua, è troppo potente Oh no Capione stiamo per portarvi con noi su London Eye Guardate quanto è potente Ci siamo Mamma mia capeone, guardate quanto siamo alti Siamo arrivati nel punto in assoluto più alto Guardate che roba Siamo a San James Park E tutti i cigni puntano a Giuseppe, non gli piace Oh no Oh no Sì Amore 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 Mi fa morire Giuseppe per non aver paura, ma secondo te, questi sembrano pinguini comunque Ho avuto paura, molto paura Amore Amore Amore